Saloon dead dog Un altro alien A me piace in realtà giocare contro l'alien Ce l'ho dietro, sono main Io questo non riuscirò mai a fare fast vault Ha rotto la porta e viene da me, attenzione Si è allungiato giù Ce l'ho ancora con te, penso Sì, sì, sì Mi sa che t'ha perso Si, sta sotto main Sotto main Forse entrando main ora No, no, è sempre dietro di me Ok È velocissimo, caspita È velocissimo Vabbè, siamo riusciti a fare intanto il gen in main Farmo riuscire a chiudere C'è shock, c'è basement lì per caso? No Ok, buono Vuol dire che è in shock C'è un macellaio Ok Non mi ha visto Ok È da me Dai, riuscire a fare Penso che No, è da me Io sono di fianco a shock In pratica Mi prendo l'hit Non è una bellissima zona dove sto andando Mi sa che non arrivo da nessuna parte Mi chiama, ha preso quella puntina proprio Ciao Poiwop Se dici che è una buona build con il perk di Renato Quella che sto giocando ma al posto di Deliverance Mi libero da sola ragazzi Al posto di Deliverance metti quel Ok E un altro De lì in meno Me ne mancano solo due E non mi può curare Sei sbrucciacchiato anche per bene, ho visto Perché sono rosso? Speriamo di non crashare Ce l'ho già fatto Tanto porto Lancia fiamme su Vuol dire non si può mettere lancia fiamme qua sopra? Ma stai scherzando? Dai, non si può mettere lancia fiamme qua sopra? Eh vabbè, fai boato Ma forse perché stavo correndo? No, non c'entro Ti segue Sbagliato Dovevo saltarlo col pallet Sto giocando un po' male Non riesco a mindgammarlo Mi sembra che tira molto dritto Più che altro Ciao, ciao Ciao, buonasera Ah ecco Mi sembrava che ti dicessi bellezza solo a me Anche perché io bellezza Nel 2013 proprio Rip Nel venerdì Siamo tutte bellezza Io soprattutto Siamo dei bellissimi clown Non so se è una cosa positiva Doveva fare qualche gen Abbiamo fatto i primi due Abbiamo smesso di fare già Morri Non riuscirò mai a farlo Questo cazzo di fast vault Porco due Dai mi sto continuando a incastrare Devo droppare god Mi sa ancora ci sanno Quindi potete fare i vostri gen Non è vero? Mi ha mollato E' alla torre di carbone Scusa Ci stanno d'acqua Volevo dire Io sono dalla parte opposta Stesso lato Mi sa che stai venendo verso di te Allora se sei dalla parte opposta Stesso lato Sì sì Vai qua Provo a iniziare a fare il gen Della torre d'acqua Intanto Vabbè ma questo Io non sono un club Mi è uscito 0% una volta Ai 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 Quando ti esci 0% Di solito è ban Temporaneo ma T'ho apprezzato lo stesso Era un bel saluto Io che l'ho apprezzato Un saluto carino Il T9 dice no Il saluto era carino Però Capisci no Ciao Dacan Totti a te Come stai? Scorcia Mi sa che l'ho già usato su di lui no? Nooo Solo un caon di nuovo Hai visto? E' probabile che venga da me Ci stanno ad acqua E' qua ma è sceso nel tunnel Eh sì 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 Dove l'hai al centro Sta uscendo non so dove ma non da me Sta qua Ok Dovrei riuscire a finirlo Se non entra nei tunnel Dovrei riuscire a finire Perfetto Allora fatti hittare tra poco se vuoi Così ti cura Aspetto che ti hitta Ok Guarda tanto tra poco pop Oh ma porco giù da porco Sto aprendo la porta di fianco alla torre d'acqua Ci sarò una d'acqua Se vuoi provare a correre qua Furfi Poi ti piglio nit Ti far giro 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 Vieni sotto a palla Grazie Dove sta la torre d'acqua Dove sta la torre d'acqua Eh boh Che sta la sinistra di quello che è da Fuck Nooo non ce la faccio Mi spiace Avrei tanto voluto aiutarti Non riesco neanche ad aprirla Non riesco neanche ad aprirla Non riesco neanche ad aprirla la porta Beh è più corta di un Nemesis Devi considerare Non è così lunga No No Fagli il body Allora arrivo Faccio io il body Healing tech No Non sui te Ok Ho fatto il link tech Ma sono una persona sbagliata Di cosa state giocando Di cosa state parlando Di Fia Ah è il del ring Figo è il del ring Carino Ci sta Vabbè dai Siamo riusciti a scappare in tre Cos'è che aveva Ah impossibile di nascondersi Ok pop Top short Questa è la top short Dici Da clippare Siamo riusciti a scappare in tre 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 Siamo riusciti a scappare in tre